Romina Power, le immagini rubate dietro le quinte, ecco con chi è stata beccata Romina Power, amatissima artista italo-americana ex signora Carrisi, è sempre molto attiva sui social network e ci sono diverse fanpage a lei dedicate Sia su Instagram che su Facebook infatti sono in tanti a dedicare pensieri e ricordi sulla cantante L'ex moglie di Albano è stata beccata proprio da una delle tante pagine fan durante un inedito siparietto La cantante infatti assieme ad artisti quali Pupo, Umberto Tozzi, Toto Cutugno e i ricchi e poveri si è divertita di interpretare uno dei brani più amati cantato in coppia con Albano, Felicità Il video ha fatto il giro del web e il pieno di like